rosti di patate in mezz'ora. Patate a pasta gialla, ovviamente quelle rosse, cipolla, burro, fecola di patate. Per la nostra crème fraîche, Philadelphia, panna e un po' di erba cipollina a chiudere. Potete utilizzare la mandolina o se avete a casa il classico o la classica grattugia, più o meno il 10% di cipolla sulle patate. Tagliamo sottile sottile. Allora, sul peso delle patate aggiungete circa il 2% di sale. Diamogli semplicemente 10 minuti di attesa. Se non avete la crème fraîche o non volete comprarla, a casa comunque sempre un po' di Philadelphia c'è. Facciamo una parte di Philadelphia e una parte di panna fresca. Frusta alle mani e via. Misceliamo, ecco qua. Pronta. Allora, come vedete le patate si sono già inumidite, stanno cominciando a perdere acqua. Strizziamo un po' di acqua in eccesso. Per fare un rosti croccante aggiungiamo circa l'1-2% di fecola di patate e misceliamo. Uniamo anche le cipolle e lasciamo riposare altri 5 minuti. Padella sul fuoco, la lasciamo intiepidire e mettiamo il burro. Mettiamo in padella, schiacciamo, fuoco al minimo e coprire. Poi controllate di là in là ogni tanto che non si bruci. Fate in maniera tale che il bordo diventi come quello che ci si aspetta per girare. Potete farlo anche con un'altra padella. Pronti? Ecco qua. E sembra che ci abbia proprio una bella faccia. Punta una padella con un altro pochettino di burro e andiamo con l'altro lato. Il rosti è pronto, carezzatelo fino alla fine, impiattiamo. Croccante fuori e morbido dentro. Sapete perché mi piace il rosti? Perché sembra una frittata di maccheroni. Ma io lo servo così. E un po' di erba cipollina. Fate i bravi.